Grazie a tutti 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 1, 2, 3 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Alla 12, signorina! Siamo di accordo, no? Siamo di accordo, no? Con la centrale della cassa. Full square. Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Va go, ciao! 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3 Grazie a tutti. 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 1, 2, 3... Grazie a tutti. 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 6, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3, 2, 3... 1, 2, 5, 1, 3... 1, 2, 3... 1, 2, 3 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 A la gossa densa. Vale, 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 1, 2, 3. Venga, a ver, a ver quiénes estamos ahora. Venga, venga, venga. Venga, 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 venga. Venga, venga. Venga, venga. Venga, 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 venga. 1, 2, 3! Egli gol! Può essere la ultima salida, e ora vedremo! Impasibile gol! Mi ha potuto essere colpao, sarà contento, bro! ... E scelta che qua, fai qua qua! E l'ultimo fútbol, cuore con passione. Alla rullo qui sotto! Le stai scelta, tutti stai scelta. Grazie a tutti.